Una borraccia rossa sgargiante da riempire all'occasione con acqua di rubinetto. Parte dalle scuole l'azione Plastic Free di Etra che ha dotato di 800 borracce gli alunni delle elementari e medie di Borgoricco. Noi oggi faremo omaggio ai ragazzi di alcune borracce riutilizzabili che potranno essere riempite di acqua, un'acqua buona, quella gestita da Etra e distribuita dalla società. Un'acqua che ricordo è buona proprio perché ha continui controlli ed è un'acqua non da potabilizzazione ma un'acqua di falda, un'acqua quindi ricca di oligoelementi. Vorremmo ringraziare l'amministrazione comunale e anche l'Etra per aver realizzato un nostro desiderio che era prima che lo esprimessimo. La cerimonia di consegna delle borracce con il logo di Etra e quello del Museo della Centuriazione Romana di Borgoricco è avvenuta alla presenza di una folta rappresentanza di alunni che hanno promesso di impegnarsi al fine di ridurre il consumo di plastica. Le ultime stime infatti parlano di 14 milioni di tonnellate di rifiuti di plastica prodotti in Italia. Sensibilizzare le nuove generazioni all'uso di materiali biodegradabili e quello di borracce ricaricabili è una delle mission di Etra che ogni anno tratta ben 18.000 tonnellate di polimeri in plastica. Il comune di Borgoricco ha partecipato all'iniziativa e si sta impegnando per mettere in campo azioni concrete di salvaguardia dell'ambiente. Qui a Borgoricco si è costituita un'associazione di ragazzi giovanissimi che cura la pulizia e il decoro urbano nelle strade delle città. Per noi è un orgoglio, si chiamano City for You, sono ragazzi dagli 11 ai 21 anni e vedere così dei ragazzi che si prendono cura del proprio comune e lo fanno gratuitamente credo sia un motivo d'orgoglio per gli amministratori e soprattutto per il sindaco del comune stesso. Tante altre iniziative abbiamo in mente, abbiamo anche in cantiere il baratto amministrativo, che significa dare contributi a una famiglia in difficoltà a patto che si prenda cura per un tot di ore a settimana dell'ambiente e del decoro urbano,